Benvenuti, bentrovati a SkyTG24 Economia, 40 minuti insieme per parlare dei principali temi economici di giornata. Oggi lo faremo con il vicepresidente del Movimento 5 Stelle, Stefano Patuanelli. Ben trovato anche a lei. Buon pomeriggio, grazie per l'invito. Di cui ricordiamo i precedenti incarichi, Ministro dello Sviluppo Economico, dello Sviluppo Economico, che adesso è il MIMIT, scusate, ho sempre avuto un problema sul fatto che cambia nome ogni governo. E prima dell'agricoltura. Le manca ancora un settore, il terziario, che però non ha un ministero di suo. Quindi non... Di riferimento, no. Sì. No. È un po' tra Mimite ed Esteri in questo momento. Prima però mi faccio andare da Patuanelli, a cui voglio chiedere appunto se la tenuta dei conti è un po' sopravvalutata. Beh, dipende da come li tieni i conti, perché puoi tenere i conti facendo crescita o puoi tenere i conti invece non sostenendo la crescita, e mi sembra che le scelte di Giorgetti sia in questa direzione, perché in realtà la presenza di un grande debito pubblico come il nostro Paese deve essere supportata da una sostenibilità di quel debito. La sostenibilità la fai aumentando competitività, produttività e quindi facendo crescita. Io non ho sentito queste cose oggi né nel question time con il ministro Giorgetti, né soprattutto nella lunga informativa della Presidente del Consiglio, che è venuta dicendo, spero in un atto di responsabilità delle opposizioni, in proposte, però di proposte non ne ha fatta manco mezza, e in tutto il suo intervento ha criticato le opposizioni. Io credo che nel ruolo istituzionale del Presidente del Consiglio presentarsi così e dopo lamentarsi se non c'è collaborazione delle opposizioni sia un po' surreale. Io non ho sentito nessun tipo di proposta dalla parte della Presidente del Consiglio, e credo che invece le opposizioni alcune proposte le fanno. Io ancora non ho capito perché non si è voluto continuare sul solco di Transizione 4.0, che era un accompagnamento agli investimenti delle aziende che aumentano la loro produttività attraverso l'innovazione, che aveva la forza dell'impostazione sui crediti d'imposta, e che quindi ha aperto anche a tutte quelle aziende che non hanno la possibilità di fare ammortamenti con il sistema degli iper e del superammortamento del vecchio Industria 4.0, Impresa 4.0, e soprattutto hanno mostrato in modo evidente come attraverso quello strumento le imprese italiane sono cresciute. Di solito il governo risponde perché hanno aggiunto un po' di fondi europei. Secondo lei non andavano aggiunti? No, guardi, però posso dire... Prego. Il 4.0, transizione 4.0, era impostato in qualche modo a fisarmonica, cioè a prescindere dalle aliquote di credito d'imposta che andava erogate, si poteva mantenere l'impianto. In una stagione in cui abbiamo potuto sostenere quella spesa attraverso il PNRR, sono stati 27 miliardi in 3 anni, e potevamo permetterci un credito d'imposta del 50%. Sentiamo. Se hai necessità di avere meno risorse, semplicemente abbassi la percentuale di credito d'imposta, hai un impatto minore, però sicuramente dai uno strumento all'impresa che è conosciuto al mondo delle imprese, che il mondo delle imprese ha apprezzato, e non è un bonus a pioggia, perché riguarda l'innovazione tecnologica, la digitalizzazione, gli interventi di efficientamento energetico che servono per aumentare la produttività delle imprese, che è uno dei grandi temi di questo Paese, che non è stato affrontato mai, perché il ministro Urso è, a mio avviso, la più grande delusione di questo governo. La destra italiana, che doveva stare vicina al mondo delle imprese, ha messo un ministro che non ha idea di cosa serva al mondo dell'impresa. Okay, e credo che i risultati di calo di produzione industriale sono magari ci penserà evidenti. Lucaselli a difenderlo. Patuanelli, mi permetta una provocazione per evitare razionamenti o peggio ancora, diciamo, le domeniche a piedi. E purtroppo, diciamo, siamo ancora lontani, ma meno lontani di qualche settimana fa, da un'ipotesi del genere. Si potrebbe anche prendere in considerazione l'eventuale riapertura a gas e petrolio russo? Beh, credo che in una condizione in cui Putin e la Russia non hanno nessun tipo di intenzione di sedersi a un tavolo di trattativa, no. Credo che sia necessario aspettare quel momento. Certo è che le sanzioni che sono state messe alla Russia hanno un riflesso sull'economia dei paesi europei e sul nostro in particolare, perché chiaramente siamo importatori profondi di energia e abbiamo dovuto diversificare con
costi energetici molto più elevati, perché poi comprare il gas naturale liquefatto ha un costo. Prendere posizione contro la Russia ha avuto un costo per l'Italia, anche mandare l'esercito aveva un costo, abbiamo deciso di avere questo di costo. È un dato oggettivo, non è, sto dicendo che in questo politica. momento non ci sono ancora le condizioni per riaprire un canale di fornitura dalla Russia. Noi ci auguriamo anche per questo motivo che quel tavolo di trattativa e di pace possibile si apra il prima possibile, perché banalmente potrebbero non morire più persone, e questo è il primo elemento positivo. Il secondo è perché le nostre economie stanno patendo molto da questo punto di vista. Patuanelli, invece, poi dopo sulla sospensione degli ETS, che è un altro dei cavalli di battaglia del governo per ridurre ovviamente il costo dell'energia, è una battaglia che dobbiamo portare avanti secondo lei, e nel caso la possiamo anche vincere? Io credo che più che la sospensione serva una revisione complessiva del sistema degli ETS, non per cambiarne la finalità e la ratio, ma per toglierli dalle mani della finanza, che ha portato quel sistema che aveva li ha resi delle merci di evidente, scambio, ovviamente diciamo c'è anche un po' di bolla ogni tanto. Sì, cioè il problema più che bolla è una gran bolla, un bollone, perché ovviamente i costi ormai per gli ETS sono insostenibili, e questo come trascinamento produce ovviamente un aumento del costo dell'energia e delle bollette per imprese e famiglie italiane. Quindi chiedere la sospensione non può essere utile in un breve tempo, ma probabilmente non riuscirebbe nemmeno a fare effetto. Serve veramente una revisione. Volevo fare due considerazioni al volo, però, rispetto alle tante cose che la Presidente del Consiglio oggi ha detto e non ha detto in aula, perché la mia prima reazione ascoltando Giorgia Meloni oggi è stata, vediamo quello che farà rispetto alle parole, e poi però mi sono ricordato che sta governando da 42 mesi. Cioè, non si può dire sempre certi risultati non li abbiamo, faremo questo, faremo quest'altro. Hai avuto 42 mesi di tempo per fare delle cose e non le hai fatte. E quindi non capisco perché adesso dobbiamo aspettarci questo cambio di rotta, peraltro senza nessun tipo di proposta concreta messa sul tavolo. E credo che questo sia abbastanza determinante per valutare l'operato del governo, no? Cioè, io oggi vedo un paese oggettivamente in difficoltà, oggettivamente con l'acqua alla gola. Certo, c'è una grande crisi geopolitica internazionale, ma il conflitto assurdo all'Iran fatto da Israele e dagli Stati Uniti acuisce questa condizione. Ma è da un bel po' che il Paese soffre, e ricordo che senza il contributo alla crescita del PNRR saremmo già in recessione tecnica. Quindi io mi chiedo, ma in questi 42 mesi, dal terzo governo più duraturo della storia della Repubblica, che si appresta a diventare il secondo, credo fra qualche giorno, non è che forse ci dovevamo aspettare qualcosina di più, soprattutto su quei campi in cui la destra e il centrodestra ha sempre detto saremo a fianco delle imprese, ci sarà una forte sburocratizzazione, faremo fare alle imprese ciò che hanno voglia di fare, cercheremo di creare un ambiente di impresa attrattivo anche per gli investimenti dall'estero. Tutto questo in 42 mesi non l'abbiamo visto. E aggiungo, è chiaro che anche noi che abbiamo governato abbiamo delle responsabilità, ma non è che il nostro periodo sia stato tanto morbido, perché ricordo che abbiamo affrontato una pandemia con il leader della loro opposizione che dava del criminale al Presidente del Consiglio, quindi in una condizione non, molto collaborativa da parte dell'allora Giorgia Meloni dell'opposizione. Prego Patuanelli, poi dopo torno da De Romanis. Io ricordo che negli ultimi 20 anni questo Paese è stato governato prevalentemente dalla destra. I tre governi più duraturi della storia della Repubblica sono il Berlusconi 2, il Berlusconi 4 se non ricordo, e il governo Giorgia Meloni. Quindi dare le responsabilità agli altri mi sembra oggettivamente un dato antistorico, e questo è un dato oggettivo. Io ho fatto il ministro dello sviluppo economico per 14 mesi, Urso lì da 42, mi aspettavo qualcosina in più, e sul tema dell'energia, se non si fa appunto un ragionamento rispetto brevemente, che così riesco a tornare da Veronica De Romanis, al rafforzamento
la produzione di energia da fonti rinnovabili, ma si continua a riaprire ad esempio le centrali a carbone, non è sicuramente il modo con cui si dà una prospettiva a questo paese, che ha la possibilità di diventare indipendente dal punto di vista energetico. De Romani, sappiamo un minuto mal però contato. vanno fatti gli investimenti. Grazie a Stefano Patuanelli, grazie a Elenia Lucaselli, a tutti.